Siamo nel bosco, sentite il rumore, zitti, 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 c'è la civetta, il gufo, il barbagianni, l'allocco, il cuculo, into the wild notturna ragazzi, oggi è l'ultimo giorno, il tutto per tutto, zitti, zitti, hai sentito? E' all'occo era, il barbagianni, andiamo, dove erano poi? To the wild, dove erano poi? Into the wild, to the wild, ok ragazzi, questa è una strada senza ritorno, ciao ragazzi, all'occo!